A partire dalla metà del 1800, i gelatieri veneti, in particolare delle vallate bellunesi del Cadore e dello Zoldano, hanno avuto un ruolo determinante nella diffusione dell'attività di gelateria in diverse città italiane, nei paesi del centro Europa e anche oltreoceano. Da quanto si racconta, fu a Venezia che alcuni montanari bellunesi appresero l'arte di preparare il gelato, che contagiò poi altri abitanti di quelle vallate che già nei mesi invernali erano soliti lasciare le loro case per esercitare il commercio ambulante di frutta cotta, dolciumi, cialde e caldarrosse nelle principali città del nord Italia. Nel corso degli anni, l'attività di gelateria ha coinvolto anche altri abitanti del Veneto, in particolare molti trevigiani, i quali, dopo aver appreso i segreti della professione come dipendenti, hanno aperto le loro gelaterie. Questo specifico fenomeno migratorio ancora oggi vede protagoniste, in Italia e all'estero, alcune migliaia di famiglie venete. A quei tempi il gelato veniva preparato con delle macchine da gelato che altro non erano che delle tinozze di legno con all'interno un contenitore metallico attorno al quale veniva posto del ghiaccio a pezzi. Veniva poi aggiunto del sale per sviluppare la reazione chimica che, sottraendo calore al ghiaccio, provocava una forte diminuzione della temperatura che poteva raggiungere anche i meno 20 gradi centigradi. Ruotando il contenitore metallico attraverso una manovella, collegata con un meccanismo ad ingranaggi, la miscela liquida, a contatto con le pareti così refrigerate, si rapprendeva, assumendo una consistenza cremosa che veniva travasata in contenitori di metallo o di ceramica, le cosiddette sorbettiere, per la vendita ambulante con i carrettini. Le gelaterie, infatti, non erano ancora state inventate. Man mano che l'attività di gelateria si sviluppava e si diffondeva, i gelatieri di questa terra si sono industriati anche per rendere le fasi del lavoro sempre meno faticose e più razionali, con la messa a punto di attrezzature sempre più evolute. E non è un caso che sia stato proprio un cadorino, Italo Marchioni, immigrato da Peaio di Vodo di Cadore negli Stati Uniti, che, dopo vari esperimenti iniziati nel 1896, a brevettare in data 13 dicembre 1903, come conferma peraltro l'Ufficio Brevetti di Washington, uno stampo per fabbricare coni e cialde per gelati. I gelatieri veneti furono tra i primi anche ad utilizzare il porzionatore per fare le palline di gelato, tradizione veneta che continua ancora oggi. Tra le vicende che hanno caratterizzato la diffusione dell'attività di gelateria in Italia, meritano essere ricordate le tante gelaterie che furono aperte nei primi anni del 1900, sempre da parte di gelatieri cadorini e zoldani, con la denominazione di gelateria veneta. Le aree che videro il diffondersi di questo marchio, che molti identificano più brevemente come la Veneta, furono in particolare la Riviera Romagnola, le Marche, la Toscana e l'Umbria, ma anche l'Abruzzo, la Lombardia e il Piemonte. Gelateria veneta era diventata sinonimo di buon gelato. Va sottolineata la lungimiranza di questi gelatieri che già allora avevano compreso l'importanza di darsi un'immagine unitaria che richiamasse la qualità del prodotto proposto secondo la tradizione cadorina e zoldana già conosciuta e apprezzata. Il
gelato di Scuola Veneta, come ci racconta Donata Pancera, nato dall'attività lattiero-casearia delle vallate dolomitiche a partire dalla prima metà dell'Ottocento, ha la peculiarità di essere stato da subito preparato per la gente comune, fuori dalle corti dei palazzi nobiliari. Si nota in questo gelato la prevalenza indiscussa di ingredienti come le uova, il latte, la panna e la vaniglia. A differenza di altre tradizioni, si caratterizza per il sapore rotondo e delicato, per i colori tenui e discreti. La sua consistenza, piuttosto compatta e particolarmente gradita al pubblico a cui si rivolge, denota una bassa quantità di sostanze zuccherine. Dal 1939 la somministrazione del gelato di Scuola Veneta avviene con il porzionatore a pallina.